Sul volto deterso e idratato, stendiamo il primer che leviga l'incarnato, minimizza pori e imperfezioni e prolunga la tenuta del make-up. Con l'ausilio della spugnetta in dotazione, applichiamo il fondotinta compatto in crema su tutto il viso, compreso il contorno degli occhi. Questo prodotto ha una texture cremosa, è piacevole da applicare e assicura un impeccabile risultato, fresco e naturale, creando un vero e proprio effetto second skin. Per un risultato maquillage più naturale, inumidire la spugnetta e picchiettare dolcemente in modo da rendere più facilmente spalmabile il fondotinta e ottenere una pelle più trasparente e luminosa, e simile al colore naturale dell'incarnato. Nella zona sopraccigliare applichiamo il prodotto contropelo per far sì che il fondo non crei antiestetici distacchi con la pelle. Incrementiamo la copertura sotto l'occhio e al suo angolo interno ed esterno, nonché all'angolo interno dello zigomo. Stendiamo il prodotto anche nella zona sottomandibola e inizio collo. Con il correttore in stick compattiamo alcune zone, correggiamo le discromie ed eventuali imperfezioni. Per una luminosità satinata applichiamo il correttore anche all'apice dello zigomo. E all'angolo interno ed esterno dell'occhio. Se volessimo ottenere una copertura maggiore, potremmo applicare il prodotto con l'apposito pennellino ai buchi. Se invece vogliamo un effetto più naturale, effettuiamo la stesura con piccoli tamponamenti dei polpastrelli. Poiché questo make-up avrà un focus sulle labbra, utilizzo il correttore anche sui bordi labiali, al fine di ricostruire al meglio la forma delle labbra. Con la cipria compatta uniformiamo e compattiamo l'incarnato, aiutandoci con l'apposito pennello senza dimenticare occhi e collo. Applichiamo la cipria anche sulle labbra, al fine di ottenere una superficie labiale fissa e compatta, pronta per gli step successivi. Con un blush, effettuiamo sugli zigomi un effetto pomade per un look salutare, fresco ed etereo. Non scolpiremo lo zigomo, ma daremo al volto un aspetto dolce.
possiamo applicare il prodotto anche attraverso piccoli tamponamenti col pennello, per avere un effetto pomette più incisivo e definitivo. Coloriamo la base dell'occhio applicando un ombretto chiaro sia sulla palpebra mobile che su quella fissa. Sfumando fino alla zona della tempia, utilizzando il polpastrello o il pennello a lingua di gatto. Prestiamo particolare attenzione all'angolo interno dell'occhio, che deve risultare molto luminoso. Con l'ombretto intermedio intensifichiamo la palpebra mobile per ottenere riflessi dorati per un occhio naturale, femminile e moderno. Applichiamo lo Sculpt Mascara per ottenere ciglia perfette con effetto allungante e incurvante per uno sguardo naturale e seducente. Lo scovolo, dalla forma allungata e sottile, consente di definire e modellare le ciglia con estrema precisione. Le labbra sono le vere protagoniste di questo look, quindi l'occhio dovrà apparire estremamente naturale. Spolveriamo le sopracciglia con l'apposito pennello e le intensifichiamo con la matita in maniera molto dolce e delicata. Per questo genere di make-up, le sopracciglia dovranno solo definire e incorniciare al meglio uno sguardo naturalmente fresco e seducente. Applichiamo la matita grigia nell'angolo esterno dell'occhio con un tratto deciso e sottile, quasi a voler riprodurre una piccola coda che evoca estrema femminilità. Sfumiamo poi con il pennello ai buchi per ottenere un grigio dorato bronzo. Con la matita burro rendo l'occhio veramente sofisticato. Con la matita a labbra rossa, disegniamo il contorno partendo dagli angoli esterni e sfumando verso l'interno labbra. Questa matita, dalla texture morbida e scorrevole, garantisce un tratto preciso e prolunga la durata del rossetto. Thank you.
Con il pennello a sezione rotonda applichiamo il rossetto rosso Lip Velvet, che rilascia un colore luminoso e persistente. Le labbra risulteranno lussuose, eleganti, femminili. L'ultimo tocco sarà un punto luce sugli zigomi e sull'interno occhio, ottenuti grazie a un ombretto perlato. Intensifichiamo l'effetto incarnato salutare con velo blush sotto al punto luce precedentemente creato sul viso.